Si conclude con oggi la seconda edizione di Veneto Stars. Abbiamo avuto modo di vedere questi tre progetti, queste tre idee portate avanti, sviluppate, e credo che abbiamo compreso come il tema che avevamo individuato quest'anno, e quindi di dedicare la conoscenza del dato spaziale ai siti UNESCO, abbia prodotto tre buoni progetti per tre realtà diverse del Veneto. Il problema dell'erosione, del turismo, di mantenere questo grande asset della regione, il tema delle città d'arte, e quindi Verona, Vicenza, il tema dell'irradiamento e quindi del riscaldamento attraverso i tetti, e poi un grande altro asset che è quello del Prosecco. Quindi tre progetti ben sviluppati che credo abbiano dimostrato già alla seconda edizione di Veneto Stars come questa iniziativa avrà la capacità in futuro di attrarre ancora più giovani nel nostro territorio e di riuscire a utilizzare al meglio quello che oggi la Space Economy mette a disposizione.